My father told me when there was just a child I was on the night Where I was on My father told me Ecco, sentitela adesso Drop a man per me Arriba della nocce Seeeeee Arriva Pronti per il drop Pronti Vi voglio dietro Sa sta roba qua E' tipo Vlog Benvenuti ragazzi ragazzi Qui è Davina Fattacente e coce E questa è il vlog in macchina Ostiaaaaa Il tuo cazzo è preoccupante Tom Con il suo sorriso da lui